Abbiamo preparato tutto, guys, come vedete sono carichissimo e adesso si va a prendere la macchina per partire verso Strasburgo. Diario di viaggio, novembre 2021. Era una grigia giornata d'autunno ed io camminavo a Torino carico come un cammello, ma non vi preoccupate ragazzi, ero mega gasato e pronto all'avventura perché sì, stavo partendo. Questa volta la mia destinazione sarebbe stata l'Alsazia, dove avevo intenzione di passare 2 giorni in giro per le sue 2 città più famose, Strasburgo e Colmar. Città che a posteriori ribattezzerei i coniugi d'Alsazia, ma andiamo per ordine. Avevo deciso questa volta per provare un modo diverso di viaggiare e di andarci in macchina, così, per mischiare un po' le carte in tavola, dopo essere uscito dalla big city, quindi senza rendermene conto, e dopo circa un'oretta di viaggio eccomi al primo pit stop. Prima tappa del giorno, mi sono fermato a fare GPL, come potete vedere, ad Aosta e adesso mi preparo per attraversare la Svizzera e per farlo mi sono preso questo navigatore TomTom che in realtà, cioè non è che me lo sono preso, l'ho riesumato perché lo usavo negli anni 10, nel 2010 io andavo in giro per il mondo con questo navigatore perché non esistevano gli smartphone. E niente, adesso quindi lo monto e poi partiamo per la Svizzera. E voilà, pronti! Per arrivare al mio hotel vicino a Strasburgo quel giorno dovevo attraversare tutta la Svizzera. Avevo deciso di passare dal Gran San Bernardo, Martigny, Montreux, Berna, per poi rioltrepassare la frontiera tra Svizzera e Francia a Basilea. E così ho fatto. Non vi dico quanto ero contento di essere tornato tra i miei amici francofoni, tanto che ho anche festeggiato con un mega paninazzo imbottito. Ah! Dopodiché mancava ancora qualche miglio e sfrecciando tra le nebbie sono arrivato all'albergo. E ce l'ho fatta e sono arrivato all'hotel campanile. Guardate che gigante la stanza, proprio ci sta di brutto e ci sono un sacco di cose, tipo vedete qua c'è tutta la roba per farsi il tè, il caffè, quello che volete. Ma la cosa che mi ha lasciato più stupito di tutte è il bagno. Guardate che gigantesco che è lo specchio. Veramente super gigante, tra l'altro anche un'illuminazione fantastica. Qua potrei mettermi a fare vlog se non ci fosse questo eco terrificante. Comunque adesso vado a prendermi qualcosina da mangiare, vado a fare gas e devo farlo automaticamente, quindi senza qualcuno che me lo fa, e sarà un'esperienza veramente stupenda. E poi niente, mi rilasso e noi ci vediamo domani mattina con l'esplorazione. Il mattino di quel 13 novembre era grigio e cupo, ma c'era una luce luminosa che risplendeva come un grande sole dentro di me, la luce della scoperta. Così, dopo essermi svegliato, mi sono subito buttato sulla macchina pronto per il mio primo giorno di esplorazione. Non vedevo l'ora di scoprire cosa mi avrebbe regalato la giornata e così, in una decina di minuti ho raggiunto la città e quando sono arrivato mi ha accolto subito con una bellissima sorpresa, un mercatino. What's going on now? Is this another breakdown? You and me, should I let go? I do really want to know what's going on now. Is this another breakdown? You and me, should I say so? We're just putting on a show. Lo sapete, se davvero volete scoprire la vita di una città, fatevi un bel giro per il mercato, per capire come si rapportano le persone fra di loro, come si muovono, cosa si vende. Nel mercato c'è la vera vita di un luogo. Insomma, ero già contento. Il primo approccio era stato già istruttivo, ora era venuto il momento di passare alla fase successiva, ovvero una delle principali attrazioni di Strasburgo, la cattedrale gotica di Notre-Dame de Strasbourg. Una chiesa imponente, a tratti inquietante e gigantesca, svettava infatti con il suo aspetto cupo e scuro sulle sue 2 piazze, Place du Château e Place de la Cathédrale.
Si tratta di un edificio risalente al 1400, ma sappiamo che è stato costruito, ridemolito, ricostruito un sacco di volte a partire dal VII secolo d.C. La sua architettura gotica mi manteneva sull'attenti. Non potevo permettermi di essere colto alla sprovvista da un gargoyle rissoso, così, per evitare tafferugli gotici, mi ero nascosto. E fa freddissimo, ci saranno 4-5 gradi. Ma va bene, tra l'altro ci sono già tutte le cose di Natale, quindi si respira già l'aria di Natale. Dopo un breve ma intenso giro all'interno della cattedrale, dove ho scoperto cose di grande bellezza come questo rosone, questo orologio super complicato e pieno di ingranaggi, o queste bellissime vetrate che mi hanno lasciato a bocca aperta, mi sono mosso verso la mia destinazione successiva. Anzi, in realtà non avevo una destinazione vera e propria. L'idea era di esplorare completamente a caso l'isola centrale dove mi trovavo, Le Grand Île, ovvero il centro pulsante della città, scoprendo qualche anfratto nascosto, qualche viuzza o qualche bello spunto fotografico, guardandomi intorno cercando un bello scatto e soprattutto cercando di passare inosservato come un vero fotografo stealth serio. So I've been stuck forever, it seems like forever. I'm ready to fire the signal, pick me up and say come on, pick me up now. Ma ahimè il tempo non era dalla mia e dopo essermi preso una ramata d'acqua in Place Kléber, una delle piazze principali del centro che vi consiglio di visitare, sono arrivato fino ad una via gremita di persone piena zeppa di casette a colombage. Ho trovato la via principale di Strasburgo, ma soprattutto ho trovato il mio negozio preferito. Che figo è! Ah, ma chère Matilde, lo sai che io sono un avventuriero, non avrebbe mai funzionato fra di noi, ma prometto che ricorderò sempre la tua dolcezza. La mia voglia di avventura quel giorno non si era ancora placata e all'improvviso, proprio mentre mi trovavo di fronte al Teatro Nazionale, sono stato travolto da un tremendo ed improvviso giallo. Un giallo di quelli che rimani sparaflesciato dalla sua giallosa allegria. Lì, tra le foglie infuocate, spuntava un bellissimo palazzo ottocentesco, Place du Rhin, ma il giallo stava prendendo di nuovo il sopravvento su di me, quel giallo non placido e tranquillo, ma piuttosto agitato. Così, onde evitare problemi già vissuti, ho deciso di volgere i miei passi verso una zona che sembrava veramente molto tipica. Petite France è il mio quartiere preferito di Strasburgo, dove le case a colombage sono più a colombage, dove la città sembra un paesino tipico disperso sulle colline alsaziane, insomma, dove un appassionato di fotografia potrebbe passare tutto il pomeriggio senza nemmeno accorgersene. Ed io ero così. Un po' confuso, perduto tra gli scorci, non sapevo più dove guardare. L'unica soluzione era cercare una visione d'insieme ed è per questo che ho raggiunto prima i famosi ponti coperti, lo sapete, quelli che si vedono di solito nelle cartoline, e poi, non contento, insaziabile e affamato come un lupo d'inverno, un punto ancora più panoramico, il Barrage Vauban, ponte diga di pietra dove ho ammirato contento un panorama incredibile. Comunque guys, ho appena detto grasso e ho spaventato due francesi tantissimo, cioè sono proprio presi malissimo, dice ma chi è questo qua che parla e dice grasso? Vabbè, insomma. Mentre tornavo verso il centro e mi fermavo ogni tanto attratto da qualcosa di strano ed insolito,
stavo pensando che Strasburgo è una città che è riuscita a stupirmi. Nella sua semplicità, infatti, qui è davvero possibile respirare un'atmosfera unica e singolare. Potrei quasi immaginarla come un signore distinto che vive in una piccola città, con una mente creativa aperta, sempre sorridente, mai bacchettone, in grado di stupirti con la sua cultura, con qualche idea o pensiero o immagine che lui ritiene davvero importante e che con quest'ultima ti fa appassionare ad un sacco di argomenti. Insomma, avevo scoperto il primo dei 2 coniugi d'Alsazia. Quel giorno ormai era giunto al termine. Avevo pensato di tornare il giorno dopo per visitare il Parlamento europeo, eventualmente fare un giro in battello sul Canal du Feu Rampant, i cui biglietti però avevo scoperto fossero finiti, ed eventualmente visitare il Parc de l'Orangerie, ma alla fine, mentre mi mangiavo questo grassissimo bretzel con una colata di formaggio, ho deciso diversamente. E nuovo giorno di viaggio. Ciao ragazzi, eccomi qua, sono le 7 di mattina, sono in macchina, sono quasi sveglio e sto per partire verso Colmar. Ho anche il serbatoio pieno, visto che domenica mattina non troverò neanche tanto traffico e quindi non vedo l'ora di arrivare e girare come un maledetto. Solo un'ora di viaggio mi separava dalla cittadina di Colmar, un'ora passata vagando tra le brume e le nebbie autunnali che neanche la Val Padana. Quella mattina cose strane ed innominabili spuntavano e sparivano, mi sussurravano cose colmando il mio cuore di terrore. Devi prendere la prossima uscita. Ed in effetti, seguendo il loro consiglio e dopo aver scoperto una piccola statua della libertà, sono arrivato. E benvenuti a Colmar, guys. Sto cercando il centro città. C'è un tempo abbastanza schifosino. C'è quella pioggerellina, sapete, novembrina, proprio soft, che non hai bisogno dell'ombrello ma ti bagni un pochettino lo stesso. E niente, non ho idea di dove debba andare. Se di qua, La statua di cui vi parlavo è un omaggio a Frédéric Auguste Bartholdi, uno scultore nato a Colmar che ha progettato la vera statua della libertà. Ma torniamo a noi. Ero sbarcato da poco ed ero vagabondante per il centro, anzi, vi dirò, quella mattina mi muovevo anche un po' sneaky per non farmi vedere. Sapete quando siete da soli in qualche posto e vi muovete piano piano per non disturbarlo? Ecco. Mi trovavo in Rue de Clef e stavo vivendo il mio primo impatto con i colombage di Colmar. Per un attimo ho immaginato che da una delle vie uscisse una dama con un vestito elegante ed un corsetto, a cui avrei sicuramente fatto un inchino. Ho proseguito fino a piazza Jeanne d'Arc, guardandomi intorno, studiando bene ogni anfratto, fino a quando lì ho trovato questo mercatino tipico del miele, con un sacco di mieli diversi, un'ape gigante e dei bellissimi giochi di legno old style. Così, dopo essere stato impossessato per un attimo dallo spirito del celebre Henri Cartier-Bresson, ho volto il mio sguardo verso il centro. For I would never come back to this town, but now I'm here once again, and things that I forgot just keep flooding by, the memories that I'm made of. Damn, my heart still beats for the place where I grew. Ok guys, come vedete qua di fronte a me c'è la bellissima cattedrale gotica di Colmar. E perché non provare a farci un giro dentro? L'eleganza del city center mi aveva affascinato con le sue casette con i balconi pieni di fiori e le finestre incorniciate di legno, ma l'edificio più evidente era sicuramente la Collegiata di San Martino, una chiesa gotica, imponente e meravigliosa. Però, ahimè, ero di nuovo stato adocchiato male da un gargoyle che riposava sulla navata superiore della chiesa, così per scappare al suo sguardo mi sono infilato nella cattedrale. Stavo camminando attirato dai 1000 colori delle vetrate quando ho scoperto una cosa incredibile. Ero arrivato durante una funzione religiosa, c'erano un sacco di persone che pregavano e un sacco vestite di bianco, e uno voleva anche offrirmi una roba secca e poco gustosa da mangiare. Ma che cos'è sta roba? Spaventato e rammaricato con in mente un gustoso e succulento pretzel, così sono fuggito a gambe levate.
Alla fine è andata anche bene così. Avevo ancora un sacco di cose da vedere, a cominciare da un edificio storico in particolare, la Maison Pfister, una casa risalente al 1500 che si trova nella mia via preferita, Rue des Machans. Guardate com'è caratteristica questa strada. Ma il tempo era giunto per visitare il quartiere che mi attirava di più di Colmar. Ho ancora una cosa figa da farvi vedere, guys, qua, ovvero un quartiere un po' più defilato rispetto al centro, ma molto caratteristico, che si chiama La Petite Venise, e quindi adesso andiamo ad esplorarlo. La piccola Venezia di Colmar si trova nella parte sud del centro cittadino. Si chiama così perché lungo le sue vie scorre un canale che si chiama La Leuche, che fa un po' un effetto veneziano. Di tutto il mio viaggio questo probabilmente è il posto che mi è piaciuto di più, soprattutto per i colori sgargianti pastello delle sue case tipiche. La sensazione era quella di essere in un giardino incantato di una vera favola ottocentesca, dove tutti sono vestiti bene, un po' campagnoli e sorridono sempre. Qui ho fatto amicizia con un simpatico ragazzone portoghese che mi ha chiesto, vedendomi riprendere da dietro una pianta, se lavoravo per la televisione. È stato divertente scambiare qualche parola, ma ancora più emozionante è stato, dopo che ci siamo salutati, immergersi nell'atmosfera. Aspetta un secondo, ma cosa è successo? Cos'è tutta questa luce? È uscito il sole, non ci sto credendo mai. In realtà c'è, ma è molto filtrato e quindi ci sta e va bene così. Speriamo che rimanga così, che non esca di più, e così siamo a posto e va bene. E adesso andiamo a vedere, non lo so dove andiamo di qua. Non ci stavo credendo. Dopo 3 giorni di nuvole e pioggia ammetto che mi ha fatto piacere vedere il sole bagnare con la sua luce dura le case della piccola Venezia. Ho passato le poche ore successive che mi rimanevano a scattare qua e là foto di questa meraviglia di posto, ripassando più e più volte in tutte le vie del centro. È stato incredibile. Sentivo che Colmar aveva un'anima molto più femminile di Strasburgo, con i suoi colori, la sua romantica Petite Venise e le sue viuzze piene di persone super tipiche. Ecco, se dovessi descriverla probabilmente penserei ad una signora di mezz'età super attiva, con una gran voglia di ridere ed una passione sfrenata per i fiori e le cose colorate e pastello. Una signora ovviamente con una gran passione per i pretzel. Purtroppo anche questo giorno di viaggio era finito. Era venuta l'ora di tornare alla base per ripartire il mattino successivo verso casa. Il giorno dopo un'abbondante colazione, mi sono rimesso in marcia verso il mio natio Piemonte. Sfrecciavo veloce sull'autostrada vedendo il paesaggio cambiare intorno a me e nel frattempo riflettevo sulle esperienze appena vissute, sui luoghi visitati e sulle emozioni che mi avevano suscitato. È stato interessante incontrare questi 2 personaggi europei, queste 2 città con il loro carattere, Strasburgo con la sua eleganza, bonarietà e intelligenza, e Colmar, frizzante, colorata e a tratti un po' sognatrice. La cosa più importante però è che avevo capito che entrambi i personaggi, entrambe le città, mi avevano parlato e qualcosa di loro era rimasto anche dentro di me. Mi avevano arricchito comunicando tante cose, non a livello razionale, ma più a livello emotivo, viscerale. Tanti pensieri, idee, impressioni, emozioni, tutti unici, frammenti emotivi che solo loro avrebbero potuto farmi comprendere portandomi a nuova consapevolezza. Perché a volte
È solo con l'emotività che si è in grado di comunicare davvero certe cose. A volte non c'è bisogno davvero di parlare e penso che alla fine sia questa la lezione più importante che mi hanno insegnato i mirabolanti coniugi d'Alsazia.